5, 4, 3, 2, 1, andiamo in 300 vai andiamo a cartello sinistra 6, 70, andiamo a destra 3, sinistra 2, no, apri vai, destra 5 vai, in tornante destro sinistra 1, no, e destra 2, vai, tieni, e sinistra 2, vai e sinistra 4, sinistra 4, e destra 3, doppia, e sinistra 6, e alle piante destra 3, vai, e destra 6 lunga 30, e Fennelli ritarda, tornante destro 60, lì in fondo alle piante sinistra 1, gira in sinistra 6 lunga, tieni e destra 4, e sinistra 4, e muro destra 3 chiude, e al vuoto sinistra 2, vai lunga più apri 6, e destra 6, e ritarda la sacrifica sinistra 6, e al paletto rirei, destra 2 vai, tieni e zebra tornante a sinistro, 30 per cartello sinistra 3, taglia 50, e all'arriva destra 1, gira 30 sinistra 2, no, e destra 4, lunga, e ai paletti sinistra 3 più, e 30 sinistri e alle zebre in fondo, destra 2, queste palette sinistra 3 più, e 30 sinistri e alla zebra destra 2 più, e sinistra 6, 20 destra 2 chiude e ritarda, sinistra 2 larga gira, 30 alle zebre destra 2 vai, e 30 sinistri, 30 sinistra 6, i cartelli, 30 ai cartelli, sinistra 6 di nuovo 30 ai cartelli, sinistra 4, tieni per destra 5, in sinistra 4, giallo sinistra 6, al secondo muro, ritarda destra 3, tieni va bene, va bene, va bene, va bene ecco il tornato, ok, trovato ok, bravo, in destra 6 e sinistra 6, taglia 200 sconnessi e al muro, al muro, cartello ritarda poco, sinistra 3, no, 20 destra 3, sì, per destra 3, tieni e a rail, sinistra 3, no, sporco, taglia 30 al paletto, sinistra 6, destra 6 e vai, chiude la tua zebra per sinistra 2, in destra 2 taglia 30 taglia 30, destra 6, e sinistra 4, chiude, meno, tieni e alla zebra, destra 2 30 sinistra 4, meno, e destra 4 per le piante, destra 2 e al paletto, sinistra 3 per destra 3, vai, alla zebra, chiude, tieni in sinistra 4, no, e destra 6, e 30, a rail, sinistra 2, tra 20 destra 4, 30 a rail, sinistra 3, chiude, tieni e zebra, destra 2, apri qua, 3, vai, e 20 destra 3, più, 20 ritarda poco, sinistra 3, più e sinistra 4, 20 e allo spiazzo, destra 2, gira sporca 30 destra 5, 50 al cartello, ritarda 5, sinistra 3 5, sinistra 3 e destra 4, tieni e sinistra 3, e destra 3, e sinistra 6 30 tieni destra 2 taglia 10 20 rail, sinistra aia, aia aia godi, yaz esco vai e but Autore dei sovrapposti